Stavo tagliando l'erba e sopra qua, esattamente, si è sentito l'ultraleggero, si è spento il motore, poi ha barcollato fino al tetto della casa e poi è sceso di là. E basta, si è sentito un boato, sì, non grandissimo, però Quindi lei ha sentito come se si fosse a un certo punto fermato il motore. sì, sì, è fermato il motore, sì, esatto. L'elica si è fermata e basta, e poi è sceso barcollando. È una testimonianza precisa quella del signor Gianni Pellizzari, forse tra i pochi ad aver assistito alla tragedia costata la vita al generale Lanfranco De Gennaro e alla moglie Lucia Buccieri. In questo angolo tra Trevignano e Montebelluna i residenti hanno una certa familiarità con gli ultraleggeri, le loro traiettorie e i loro rumori. Il campo di volo con l'inizio della primavera si riempie di appassionati. Siamo un po' abituati perché insomma sabato o domenica qualcuno sì, parte sempre, allora siamo abituati, noi facciamo caso. Imponente la mobilitazione dei soccorsi con i vigili del fuoco che hanno seguito ogni fase dell'emergenza fino alla circoscrizione esatta dell'area posta sotto sequestro. Siamo intervenuti da Treviso e Montebelluna e quindi abbiamo messo in sicurezza l'area perché c'era una piccola perdita di carburante e sul posto è intervenuta anche l'ARPA per le valutazioni di loro competenza, oltre che ovviamente il personale sanitario del 118 che era qui. È verosimile che la fuoriuscita di carburante sia dovuta anche all'impatto del velivolo al suolo. Dopo su quelle che sono le cause sarà la magistratura a seguito delle indagini a far luce su quanto accaduto. Sul posto anche Massimo Migni, presidente della vicina Aviosuperficie, difficile sbilanciarsi di fronte a una tragedia tanto immane. Io non lo so proprio in questo momento cosa sia successo di preciso, stiamo andando proprio dai carabinieri, ecco. Quindi non posso lasciare niente. Può essere successo di tutto, di tutto. Le uniche persone che possono saperlo è il pilota stesso. In questi casi se non ci sono testimonianze visive si può fare qualsiasi ipotesi.